di riforme strutturali. Allora, i problemi ci sono, qualche volta abbiamo dedicato ai servizi, ai problemi che si vedono, la crisi economica che si può dire si tocca con mano, perché le città sono semivuote, nei ristoranti meno clienti, nei bar meno clienti, insomma la preoccupazione c'è. Una preoccupazione importante che abbiamo più volte sottolineato, se ne è parlato con i precedenti governi e adesso con l'attuale governo, riguarda le piccole e medie imprese, riguarda i giovani. Noi siamo collegati con Paolo Galimberti, che è presidente dei giovani imprenditori della Confcommercio. Galimberti, buonasera. Buonasera direttore. Allora, parliamo di giovani, parliamo di disoccupazione, parliamo naturalmente stringere la cinghia, la sobrietà, tutto questo, però c'è il problema delle piccole, soprattutto le piccole e medie imprese che non trovano abbastanza, come si dice, le porte aperte in banca, dove stringono prima di poter concedere un credito. Preoccuparsi dei giovani che cosa vuol dire? I giovani nel nostro paese sono tanti e sono tanti disoccupati, se parliamo del Mezzogiorno sono tantissimi, se parliamo della Sicilia non si contano più. Dunque, lei ha toccato diversi temi, direttore. Senza dubbio la disoccupazione giovanile è assolutamente un fenomeno super importante, perché un giovane su tre non sta trovando lavoro nel nostro paese. Io non credo che i giovani possano essere definiti noiosi, bamboccioni e né tantomeno sfigati. Io credo che i giovani siano delle persone che debbano essere accompagnate per entrare nel mercato del lavoro, per realizzare quello che è il sogno della loro vita. Non dimentichiamo che questa generazione sarà la generazione che forse per la prima volta nella nostra storia sarà una generazione meno ricca dei propri genitori. Per cui i giovani devono essere accompagnati nel mondo del lavoro, ma devono essere accompagnati con quelle che sono le attuali regole del mondo del lavoro. L'economia e la finanza, direttore, non hanno barriere doganali, per cui ci si deve ispirare per riformare il mercato del lavoro, che deve essere riformato anche in un'ottica di maggiore flessibilità, a quanto hanno già fatto le maggiori economie europee. Mi riferisco al Regno Unito, mi riferisco alla Francia, alla Germania, alla Spagna, a tutti i paesi nordici. Lì hanno introdotto una maggiore flessibilità per le persone che entrano nel mondo del lavoro, e questo ha portato a un risultato. Il risultato è la diminuzione della disoccupazione e di conseguenza l'aumento dell'occupazione. accanto a tutto questo, vedete Galimberti, abbiamo parlato spesso quando abbiamo fatto le interviste alle Massai in giro nei mercati rionali che calano i consumi e aumentano i prezzi. C'è una situazione di confronto, il riferimento lo facciamo spesso a quelle migliaia di famiglie del cosiddetto ceto debole, ma poi quando si parla dei pensionati, molti di questi pensionati percepiscono 500 euro al mese, io lo ricordo sempre, non è che serva a ricordarlo, però il problema è quale uscita ci potrà essere dal tunnel che possa sostenere le famiglie del ceto debole e dare una mano ai pensionati e tentare di ridurre la disoccupazione giovanile. Ma guardi, di certo le manovre introdotte dal decreto Salva Italia hanno colpito le fasce di reddito più deboli, perché l'aumento della benzina, piuttosto che l'introduzione dell'ICI, piuttosto che andare a toccare le pensioni minime, vanno a colpire senza dubbio i ceti più deboli. Serve una vera manovra che dia al Paese la possibilità di crescere, che dia la possibilità al Paese di progredire. Io sono un keynesiano di formazione economica e sono convinto che la ripresa economica passi solo ed esclusivamente, o perlomeno, mi correggo, passi principalmente dal sostegno dei consumi. Per dare il sostegno dei consumi significa dare la possibilità alle persone di consumare, per cui bisogna creare occupazione e diminuire il cuneo fiscale sul costo del lavoro. Bene, io la ringrazio, però non lo lascio andare via. Guardi, non è che voglio passare al frivolo, però le faccio una domanda, perché un argomento del quale oggi si parla è il Festival di Sanremo. Per caso lei ha seguito il Festival di Sanremo? Direttore, devo rispondere, ahimè sì, l'ho seguito. Perché c'è un problema, non parlo delle canzoni, della musica, dell'ironia e tutto quanto, ma parlo di quel personaggio che con l'auricolare, perché ovviamente gli ricordavano le cose che doveva dire, come doveva dirle, oggi le polemiche ci sono soprattutto per
diciamola porre il giusto termine, le offese che ha avuto nei confronti della Chiesa Cattolica, nei confronti dello Stato Vaticano, nei confronti di chi ha fede in Dio. Ecco, non trova che in un momento come questo un servizio pubblico dovrebbe attenersi ad un rispetto maggiore del pubblico, dell'opinione pubblica? Guardi, direttore, lei mi ha rubato le parole di bocca. Esattamente le stavo proprio dicendo questo. La sensazione che io ho avuto ieri quando ho seguito il Festival di Sanremo è esattamente questa. Mi sono sentito indignato e mi sono anche un po' vergognato perché una televisione pubblica che ha circa il 50% dei suoi introiti sul canone pagato dai cittadini, ecco, sia andato un intrattenitore abbia ferito quello che è il sentimento comune del popolo italiano e lo abbia ferito peraltro con i soldi degli italiani stessi. Lo trovo pressoché inaccettabile. Grazie Paolo Galimberti, Presidente Giovani Imprenditori Confcommercio. Allora,